Là dove cheggia nelle lunghe sale il dolce volo delle pazze troiche, dove splendono i vini nei boccali, sta per nascere adesso un ballo tondo. Frusciando, tintinnando, biancheggiando, volteggiano tracciando lenti cerchi, e i violini struggendosi e infiacchendo s'abbandonano ai furiosi archetti. Col braccio teso verso la caligine, una esce fuori dal cerchio, scelto l'amico destinato, lascia cadere un fiore per terra. Non raccattare quel fiore, v'è in esso il dolce oblio di tutti i giorni andati, e tutta la frenetica allegria della tua futura rovina, e tutto il gioco del fuoco e del fato, e solo nell'ora amara delle offese, da una lontananza irrevocabile, ne traluce un angelo triste. Sopra i falò s'è fatto buio, come sommergibile s'è inabissata l'esplosa Pietroburgo. E solo quando un'ala ardente di vento fa ondeggiare la fitta oscurità, di nuovo ci ricordiamo della tempesta che fu senza tregua dall'alto ed intorno. Come un'acqua è la tenebra, e così senza fondo appare l'abisso del cielo, mentre ancora si scorge qui sagoma di cetaceo l'ombra dell'aurora. Il fuoco delle mitragliatrici ha spazzato a zero la piazza. I lungomari sono deserti e soltanto i falò vampeggiano nella densa oscurità. E qui, dove il calore scioglie la terra sulle lingue di fuoco tendendo le palme, dallo spavento, dal ghiaccio, si riscalda un soldato. Il fuoco gli si posò sugli occhi, sopra una ciocca di capelli gli si adagiò. Così stupito lo riconobbi e dissi: «Salute, Alexander Bloch! Han vinto i futuristi, il frac del vecchiume si è scucito punto per punto!» E Bloch mi guardò. Ardevano i fuochi. «Bene», rispose. E tutto intorno affondava la Russia di Bloch. Le sconosciute, la nebbia del nord, andavano a picco come rottami e latte di conserva. E subito il suo volto divenne più sinistro della morte invitata a nozze. «Dalla campagna, dicono, m'hanno bruciato la biblioteca nella villa». Immobile, fisso, è lo sguardo di Bloch, e l'ombra di Bloch sorgendo sopra un muretto, anch'essa pare che guardi, sembra che entrambi aspettino l'incedere di Cristo sull'acqua. Ma Cristo a Bloch non ritenne opportuno apparire. Bloch se ne stava con molta tristezza negli occhi.
E invece di Cristo più vivi col loro canto apparvero degli uomini all'angolo della strada. In piedi, in piedi, in piedi! Lavoratori, braccianti, stringete la falce e il martello! Stringete il fucile nel ferro della mano, in alto la bandiera! Non a tutti è dato cantare, non a tutti è dato cadere come una mela ai piedi altrui. E questa è la più grande confessione che possa farvi un teppista. Io vado a bella posta, spettinato, col capo, come un lume a petrolio sulle spalle. Mi piace rischiarare nelle tenebre lo spoglio autunno nelle vostre anime. Mi piace che i sassi dell'ingiuria mi volino addosso come grandine di eruttante bufera. Allora, stringo solo con le mani più forte la bolla dondolante dei capelli. Non è così dolce allora ricordare lo stagno erboso e il fioco stormire dell'anno, che un padre e una madre lontani, cui non importa di tutti i versi miei, cui son caro come il campo e la carne, come la pioggerella che a primavera fa soffici verdi. Loro verrebbero a infilzarvi con le forche per ogni vostro grido scagliato contro me. Poveri, poveri genitori contadini, siete di certo diventati brutti, temete i Dio e le viscere palustri. Poteste almeno capire che vostro figlio in Russia è il migliore poeta. Non vi brinava sul cuore per la sua vita quando coi piedi nudi si bagnava nelle pozze autunnali. Ora invece cammina in cilindro e scarpe di vernice. Ma vive ancora in lui l'antica foga del monello campagnolo. Se ogni cosa vuol rimettere a posto, ad ogni mucca sulle insegne di macelleria, egli manda un saluto di lontano. E incontrando in piazza i vetturini e ricordando l'odore di letame dei campi natali, è pronto a reggere la coda a ogni cavallo come lo strascico d'un abito nuziale. Io amo la patria, amo molto la patria, anche se copre i suoi salici rugginosa mestizia. Mi sono cari i grugni imbrattati dei maiali e nella quiete notturna la voce risonante dei rospi. Io sono teneramente malato di ricordi di infanzia, sogno la bruma delle umide sere d'aprile, come per riscaldarsi il nostro acero si è coccolato al rogo del tramonto. Quante volte mi sono arrampicato sui rami a rubare le uova dai nidi dei corvi. È sempre lo stesso anche ora con la sua cima verde, la sua corteccia è dura come allora. E tu, mio prediletto, fedele cane pezzato, per la vecchiaia ora sei stridulo e cieco, e vaghi nel cortile trascinando la coda penzolante senza più ricordare dove sia la porta e dove la stalla. Come mi sono care quelle birichinate
Quando ho rubato alla mamma un cantuccio di pane, la mordevamo insieme, uno alla volta, senza lasciar cadere una briciola l'uno all'altro. Io non sono mutato, non è mutato il mio cuore. Come i fiordalisi nella segala, fioriscono gli occhi nel viso, stendendo stuoie dorate diversi. Sì, voglio dirvi una parola tenera. Buonanotte a tutti. Buonanotte. Più non tintinna nell'erba del crepuscolo la falce del tramonto. Stasera ho tanta voglia di pisciare dalla finestra mia contro la luna. Azzurra luce, luce tanto azzurra, in questo azzurro anche il morir non duole. E che importa se ho l'aria d'un cinico dal cui sedere penzola un fanale? Mio vecchio bravo Pegaso sposato, m'occorre forse il tuo morbido trotto? Io son venuto come un maestro austero a decantare e celebrare i sorci, e la mia testa, simile a un agosto, si fonde in vino di capelli ribelli. E voglio essere una gialla vela per quel paese verso cui navighiamo. Jesienin. Che ridere quello, una vacca in guanti di daino. E di nuovo tornerò alla casa paterna, dell'altro gioia mi rallegrerò sotto la mia finestra in una verde sera, alla mia manica mi impiccherò. Ho visitato i luoghi natali, quella campagna dove sono vissuto bambino, dove con me una torre di pompieri. Dalla vedetta di Petulla svetta il campanile senza croce. Quante cose sono mutate nella loro misera, sparuta esistenza. Quante scoperte. Mi seguivano alle calcagna. La casa paterna non ho potuto riconoscere. Lacero, si spiccante, più non s'agitava sotto la finestra e sul terrazzino, più non sedeva la madre a nutrire di polenta i pulcini. Vecchia, sì, vecchia, è diventata vecchia. Con tristezza contemplo i dintorni, che luogo a me sconosciuto, sola, come un tempo, biancheggia la montagna, vi è ancora l'alta, grigia roccia, e qui il cimitero, le croci imputridite come cadaveri nella battaglia, sono rimaste con le braccia aperte. Per il sentiero, appoggiandosi al bastone, viene un vecchio che spazza dall'erbaccia la polvere. Viandante, mostrami, caro, dove abita Jesenigna Tatiana. Tatiana. Ecco. Ecco dietro quella isba. Ma tu che sei? Suo parente? O forse il figlio perduto? Non il figlio, sì. Ma tu, vecchio, che hai? Dimmi, perché il tuo sguardo è così afflitto?
Bene, nipote mio, è bello che tuo nonno non hai riconosciuto. A nonno sei forse tu. E se fusero le tristi parole con lacrime calde sui polverosi fiori. Tu forse avrai presto 30 anni, ma io ormai 90 ne conto. Ma tende la bara da un pezzo, era ora di tornare, parla, ma corruga la fronte di continuo. Sì, era tempo. Sei comunista? No. Le tue sorelle invece si sono fatte consomolk. Che porcheria da impiccarsi. Ieri han tolto le icone dal palchetto. In chiesa il commissario ha levato la croce. Ora non c'è nemmeno dove pregare il Dio. Vado ormai al bosco di nascosto. Prego le tremule. Forse può servire. Andiamo a casa. Vedrai tutto tu stesso. Salve, madre. Salve. E nuovamente porto agli occhi il fazzoletto. Qui piangere può anche la vacca guardando questo povero angoletto. Sulla parete il calendario con Lenin. Qui è la vita delle mie sorelle. Non mia. E tuttavia son pronto a cadere in ginocchio vedendovi. Luoghi ti amo, son venuti vicini, una donna col bambino, nessuno ormai mi riconosce. Alla Byron il nostro cagnetto mi accoglie latrando al portone. Ah, cara contrada, non sei più quella, no? Certo anch'io non son quello di prima. Quanto più sono tristi e senza speranza il nonno e la madre, tanto più gaio e il riso delle sorelle. Certo per me, nemmeno Lenin è un'icona. Conosco il mondo, amo la mia famiglia, e tuttavia con un inchino mi seggo sulla panca. Su, parla, sorella. Ed ecco che mi parla come una Bibbia, aprendo il panciuto capitale di Marx, di Engels. Libri che certo mai mi son sognato leggere. E mi fa ridere che una vispa ragazzina mi metta in tutto con le spalle al muro. Vengono volti giovani e vecchi, ma nessuno io posso salutare. Negli occhi di nessuno trovo asilo e nella testa mi sciamano i pensieri. Cos'è la patria? È mai possibile soltanto sogni? Quasi per tutti qui sono un tetro pellegrino, Dio sa di quale lontana contrada.
e sono io, cittadino di un villaggio che avrà fama soltanto perché qui una volta una donna ha partorito uno scandaloso poeta russo. Ma la voce del pensiero parla al cuore. Rinsavisci di che ti sei offeso. Risplende solo la nuova luce d'un'altra generazione fra le capanne. Cominci ormai un poco a sfiorire. Altri giovani cantano altre canzoni e saranno magari più interessanti. Ormai non soltanto il villaggio, ma tutta la terra è la loro madre. Ai patria come son diventato ridicolo, sulle guance incavate vola un secco rossore. Il linguaggio dei miei concittadini mi sembra tanto estraneo che mi trovo nel mio paese come un forestiero. Ecco cos'è il paese, perché ho gridato in versi che son tutt'uno col popolo. Qui la mia poesia non è più necessaria e forse io stesso non sono necessario. E allora, perdona, rifugio natale, d'averti servito, già mi basta. Non importa se nessuno oggi mi canta, io ho cantato quando il mio paese era malato. Guardava con indifferenza la viola che si torceva in lacrime, senza parole, senza tempo. E in qualche luogo soltanto uno stupido piatto stridette. Cos'è? Com'è? Ma quando il bombardone dal muso di rame sudato gridò sciocca: piccolone, asciugati! Allora io mi alzai, mi arrampicai barcollando fra le carte e la musica e leggi che si torcevano dal raccapriccio. Gridai chissà perché: Dio mio, sapete viola, noi siamo estremamente simili. Ecco, io pure strillo e non so dimostrare nulla. I musicisti ridono come c'è cascato e balordo si è scelto una sposa di legno, ma io me ne infischio, io sono buono, sapete, viola. Vogliamo vivere insieme, eh? Il vostro pensiero sognante sul cervello rammollito, come un lacchè rimpinguato su un unto sofà, stuzzicherà contro l'insanguinato brandello del cuore mordace e impudente schernirò a sazietà. Non c'è nel mio animo un solo capello canuto e nemmeno senile. Tenerezza, intronando l'universo con la possanza della mia voce, cammino bello, 22enne. Teneri, voi coricate l'amore sui violini, il rozzo sui timballi, corica l'amore, ma come me non potete slogarvi per essere labbra soltanto da capo a piedi. Venite a istruirvi
dal salotto vestita di batista decente funzionaria dell'angelica lega, voi che sfogliate le labbra tranquillamente come una cuoca le pagine del libro di cucina, se volete. Sono rabbioso a furia di carne. O come il cielo, mutando i toni, se volete. Sarò tenero in modo inappuntabile. Non uomo, ma nuvola. In calzoni. Volete stuzzicarmi? Meno delle copeche d'un pitocco sono gli smeraldi delle vostre follie, ricordate? Per i Pompei, quando esasperarono il Vesuvio. Ehi, signori, dilettanti, di sacrilegi, di delitti, di massacri. Avete visto mai ciò che è più terribile? Il viso mio. Quando io sono assolutamente tranquillo, io sento che l'io per me è poco. Qualcuno da me si sprigiona ostinato. Allo? Chi parla? Mamma. Mamma, vostro figlio è magnificamente malato, mamma. All'incendio del cuore, dite alle sorelle Liuda e Olia, egli non sa più dove salvarsi. Ogni parola, persino ogni burla che gli vomita dalla bocca scottante si butta come nuda prostituta da una casa pubblica che arde. Gli uomini annusano, odor di bruciato, raccozzano dei tipi strani, rutilanti, coglielmi! A che scopo quegli stivaloni? Dite ai pompieri sul cuore ardente. Ci si arrampica con le carezze. Gli occhi gonfi di lacrime, lasciatemi appoggiare le mie costole e salterò, salterò, salterò e salterò! Sono crollati, non puoi saltare dal proprio cuore. Glorificatemi. Non sono pari ai grandi. Su tutto ciò che fu creato pongo il mio nido. Non voglio mai leggere nulla libri. Ma che libri? Una volta pensavo che i libri si facessero così. Arriva un poeta, lievemente disserra la bocca e di colpo comincia a cantare il sempliciotto ispirato di grazia. E invece risulta che i poeti, prima di fondersi nel canto, camminano incalliti dal lungo girellare e dolcemente diguazza nella melma del cuore la stupida tinca dell'immaginazione. Mentre fanno bollire, strimpellando rime, una brodaccia d'amori. E usignoli la via si contorce priva di lingua, non ha con che discorrere e gridare. Poeti, le turbe di strada, studenti, prostitute, appaltatori. Ehi, signori, fermatevi, voi non siete accattoni, voi non osate chiedere l'elemosina a noi.
gagliardi dal passo poderoso. Non abbiamo bisogno di ascoltare, ma piuttosto di sbellere costoro che si sono appiccati come aggiunta gratuita. Ogni letto a due piazze si dovrebbero forse implorare d'un inno, prestateci aiuto, implorarli d'un oratorio. Noi stessi siamo artefici dell'ardente inno frastuono della fabbrica e del laboratorio. Che mi importa di Faust, che in una ridda di razzi scivola come Fistofele sul pavimento del cielo. Io so che un chiodo nel mio stivale è più raccapricciante della fantasia di Goethe. Io che ho la bocca d'oro e più di ogni altro per ogni parola rigenero l'anima e do onomastico al corpo, vi dico il minimo granello di polvere d'un vivo vale più di quel che farò e quel che ho fatto. Ascoltate, predica dimenandosi e gemendo l'odierno Zarathustra dalle labbra urlanti. Noi dal viso con il lenzuolo assonnato, dalle labbra pendenti come lampadario, noi galeotti nella città lebrosario dove oro e fango hanno ulcerato la lebbra. Noi siamo piepori dell'azzurro veneziano, lavato un tempo dai mari e dai soli. Io me ne infischio se negli omeri, negli ovidi non c'è gente come noi butterata, coperta di fuligine. Io so che il sole s'affuscherebbe a vedere le sabbie aurifere delle nostre anime. Io dileggiato dall'odierna generazione, come un lungo aneddoto scabroso, vedo venire per le montagne nel tempo qualcuno che nessuno vede là, dove l'occhio degli uomini si arresta insufficiente, alla testa d'orde affamate, con la corona di spine delle rivoluzioni, avanza l'anno 16. E io presso di voi sono il suo precursore! Io sono sempre là dove si soffre, su ogni goccia di fluido lacrimale, ho posto in croce me stesso. Ormai non si può perdonare più nulla. Io ho incendiato le anime dove si coltivava la tenerezza. Questo è più difficile che prendere migliaia di migliaia di bastiglie. E allorché, proclamando con una sommossa il suo avvento, voi, tutti voi, uscirete incontro al Salvatore. Io vi strapperò l'anima! E dopo averla calpestata perché sia grande, ve la darò insanguinata come un vessillo. Per quale ragione, di dove, nella lucente allegria, questo agitarsi di sordi di pugnacci venne e velò la testa con la disperazione, il pensiero dei manicomi e come nel naufragio d'una drognot, per gli spasmi soffocanti si lanciano nel boccaporto spalancato, così dal suo occhio lacerato fino all'urlo si inarpicava impazzito Burliuk, quasi insanguinando le palpebre corrose da lacrime, ne strisciò fuori, si mise in piedi, si mosse con tenerezza inattesa in un uomo pingue, mi prese e disse: bene, quando una gialla blusa protegge l'anima da tanti sguardi, bene,
quando scagliati fra i denti del patibolo si grida: bevete cacao Fonaften! E quest'attimo bengalico squillante non cambierei con nulla, nemmeno con... Ma dal fumo d'un sigaro, come un bicchierino di liquore, si è allungato il viso alticcio di Severianin. Lilla, lilla, gelato di lilla. Lilla vuol dire voluttà. Come osate chiamarvi poeta? E mediocre squittire come una quaglia. Oggi bisogna, a mo' di frangicapo, conficcarsi nel cranio del mondo. Voi turbati dal solo pensiero di ballare con eleganza, osservate in quel guisa, me la spasso io, truffatore di carta, ruffiero di piazza. Da voi che siete fradici d'amore, da voi che di secoli gronda ste lacrime, mi staccherò in questo mondo di sole come un monocolo nel mio occhio divaricato, camuffato in modo incredibile, me l'andrò per la terra del sargo di vento, infiammarmi innanzi a me con duro la catena Napoleone come un botolo. La terra tutta sdraiandosi come una donna dimenerà le sue carni, vogliosa di dare sulle cose, se animeranno le labbra delle cose, vi asciugheranno la tata. Perché garrisca la bandiera nella febbre delle scariche! Come ogni festa ragguardevole elevata in cima pallide lampioni, le insanguinate fracasse dei mercanti. Bestemmiava, implorava, tranciava, si arrampicava dietro qualcuno per addentarne i fianchi. Sulla volta celeste, rosso come la Marsigliese, sussultava crepando il tramonto. Ormai la follia, non ci sarà più nulla. La notte verrà ancora a rodere e mangiare. Vedete come un Giuda vende di nuovo il cielo per una manata di stelle spruzzate di tradimento. È venuta banchetta alla maniera di Mamai col culone sulla città. Non riusciremo a sbracciare dagli occhi questa notte nera come Azef. Maria. Maria. Lasciami entrare, Maria. Maria, non vuoi? Maria, non posso restare in strada. Non vuoi? Tu aspetti, c'è con le guance infossate, insipido, assaggiatole tutti. Io venga oggi a biascicar senza denti. Sono oggi mirabilmente onesto. Maria, vedi, ho già cominciato a incurvarmi. Nelle vie gli uomini bucheranno il grasso nei loro gozzi a quattro piani. Sporgeranno gli occhietti lisi da 40 anni di logorio per ammiccare l'un l'altro ghignando. E tra i miei denti di nuovo il panino raffermo della carezza di ieri, sotto la truncola stretta dalle pozzanghere della pioggia, spruzzandosi in ghiozzi sui marciapiedi, lecca il cadavere delle vie tartassato dei ciottoli, e dalle ciglia le ghiaccioli, sì, dalle ciglia canute, gocciano lacrime dagli occhi, sì, dagli occhi abbassati delle grondaie. Soffio tutti pedore il muso della pioggia, mentre nelle vetture luccicava una fila di pingui atleti. Scoppiavano certoni rimpinzati a crepapelle, e attraverso gli spacchi stillava la sugna come un torbido fiume. Dalle vetture colava insieme con un pane maciullato la masticatura di vecchie
cotolette. Maria. L'uccello va mendicando con una canzone e canta, affamato e squillante. Ma io sono un uomo, Maria, semplice, scatarrato dalla notte tisica, nella sudicia mano della presnia, Maria, vuoi un uomo simile? Maria, lasciami entrare, Maria, con lo spasmo delle dita stringerò la gola metallica del campanello, Maria, diventano più feroci i pascoli delle strade sul collo, come una scalfittura le dita della calca, apri, fanno male, vedi? Sono confitti nei miei occhi gli spilli dei cappelli femminili. Mi ha lasciato entrare. Bambina, non ti spaurire. Se sul mio collo taurino seggono come su un'umida montagna donne dal ventre sudato, gli echi traverso la vita io trascino milioni di enormi casti amori e milioni di minuscoli sudici. Amorucci, non ti spaurire, se ancora una volta nell'intemperie del tradimento mi stringerò a migliaia di vezzose faccine adoratrici di Majakovskij. Ma questa è davvero una dinastia di regine salite al cuore d'un pazzo, Maria più vicino. Con denudata impudenza, oppure con un pavido tremore, concedimi la florida vaghezza delle tue labbra. Io e il mio cuore non siamo mai vissuti fino a maggio, e nella mia vita passata c'è solo il 100° aprile. Maria, concediti. Maria, io temo di scordare il nome tuo come un poeta, teme di scordare qualche parola nata fra i tormenti delle notti. Uguale per grandezza a Dio, il tuo corpo io saprò custodire, amare come un soldato stroncato dalla guerra inutile, ormai di nessuno, custodisce la sua unica gamba. Maria. Non vuoi, non vuoi. E allora, di nuovo, afflitto e cupo, io prenderò il mio cuore e irrorandolo di lacrime lo porterò come un cane porta nella sua cuccia la zampa stritolata dal treno. Con il sangue del mio cuore allieterò la strada. Fiori di sangue si incolleranno alla polvere della mia giubba. Mille volte danzerà come rodia del sole attorno alla taglia da cranio del Battista. E quando avrà finito di danzare il mio numero di anni, d'un milione di gocce di sangue si coprirà la traccia che mena alla casa di mio padre. Uscirò fuori, sudicio, per le notti trascorse nei fossati, mi metterò al suo fianco, mi chinerò per dirgli in un orecchio: ascoltate, signor Dio, non vi dà noia inzuppare ogni giorno nella composta di nuvole gli occhi ingrassati su io. Vediamo insieme.
insieme di fare un carrello sull'albero della conoscenza del bene e del male. Onnipresente, tu sarai in ogni armadio, a tavola porremo vivi tali che anche la cigliata pietra apostolo verrà voglia di ballare un kikapu in paradiso di nuovo. Ospiteremo le bucce, basta che tu dia un ordine e questa notte stessa ti partirò in gran flotta di tutti i viali le ragazze più belle, vuoi? Non vuoi? Tu scrolli la testa capelluta, aggrondi le ciglia canute, tu pensi che quello con le ali che ti sta dietro sappia cosa sia l'amore. Anche io sono un angelo, io lo ero, guardavo negli occhi come un agnello di zucchero. Ma non voglio più offrire alle giumente vasi plasmati nella farina di Sèvres. Onnipossente che ha inventato un paio di braccia, hai fatto sì che ciascuno avesse una sua testa. Perché non ha inventato una maniera di baciare, baciare, ribaciare senza tormenti? Pensavo tu fossi un gran dio onnipotente. E invece sei un insipiente, un minuscolo deuccio. Vedi, io mi curvo, da dietro il gambale traggo il trincetto. Alati furfanti, rannicciatevi in paradiso, rabbuffate le vostre piumette in uno sbigottito brividio. A te, impregnato d'incenso, io squarcerò da qui fino all'Alaska! Lasciatemi, non mi fermerete. Sia che mentisca o mi trovi nel giusto, non potrei essere più calmo. Guardate, hanno di nuovo decapitato le stelle, insanguinando il cielo come un mattatoio. Ehi voi, cielo! Toglietevi il cappello! Me ne vado. Thank you.